Protestano le educatrici dei nidi privati e dei nidi in famiglia. Noi nessuno ci ha nominato, dal 3 ai 14 anni c'è in previsione i centri estivi, ma 0-3 è come se non esistessimo. Noi siamo vestite di bianco per dichiarare questo sentirci invisibili. Il presidio davanti alla sede dell'unità di crisi della Protezione Civile del Veneto. Prima reclamavano a gran voce verso il famoso balcone al primo piano che si trova sopra di noi l'arrivo del governatore Luca Zaia. E dopo un po' a sorpresa il presidente Zaia arriva e annuncia pronta la nuova ordinanza regionale con cui spera di far ripartire l'attività privata per l'infanzia già da lunedì prossimo. Però insomma è sotto osservazione la vostra roba. Grazie, ma tutti. Anche i bambini hanno bisogno di tornare a studiare. Chiaro. Chiaro. Voi di che provincia siete? Siamo piccoli ma siamo il futuro, perché dimenticate? Insomma, educatrici ma anche mamme. Quanti anni hanno i vostri bambini? 7 e 2 anni. 11, 9 e 5. 5 e 2. Ecco, adesso c'è il problema di come gestirli, no? Sì, certo, dobbiamo aspettare appunto che questi centri estivi, sia per i più grandi, partano, ma bisogna anche capire chi si prende la responsabilità e comunque capire anche le linee guida. Vogliamo sapere se anche noi potremo essere dentro questi nuovi servizi che dovranno partire, se dobbiamo aprire dei centri estivi, se dobbiamo fare dei cambiamenti, e lo vogliono le nostre famiglie, lo vogliono i nostri bambini. Abbiamo tutti bisogno soprattutto di risposte. E poi non dimentichiamoci dei bambini, perché comunque sono a casa da tantissimo tempo, hanno bisogno di socializzazione, di socialità, di stare assieme agli altri bambini in situazioni il più possibile protette.